Ehi Gaga, cosa ti è preso quando dovevi fare il tuo nuovo video Judas? No, sai. Solo le troie si innamorano degli pseudi. Ciao Britney strunza io perlomeno nei miei video no mi metto a contare. Che cazzo era quella canzone che fa un due tre? Cazzo in culo a tie, saranno cazzi miei. Ah beh tu sei sempre assetata di cazzi. Oh beh io perlomeno mi vesto bene, sì che alla moda tu invece spero che sia daltonica perché ti vesti sempre come una minchiona zebra troia di merda che è assetata di Coca-Cola. Ma che cazzo ti credevi di fare? Credevo di riuscire a imitare quella zoccola di tua nonna. Ma stai zitta, almeno io dopo un anno di riposo sono tornata con la mia canzone Tilt Award and Dess ovvero ballerò fino alla fine del mondo. Il cazzo ballerai fino alla fine del mondo. Ora vedo benissimo te qui davanti a me e non stai ballando ma stai per fare una cosa orribile con la tua mano e poi cara, mi dispiace, ma il 2012 non finirà il mondo. Altrimenti non sarei l'erede di madonna, ma stai zitta gaga o ti faccio vedere le troie verdi, ma stai zitta se non sei nemmeno capace di togliere il tappo da una bottiglia di Coca-Cola già aperta. Se non la smetti te la apro in testa la Coca visto che ho sentito che grazie alle tue tinte del cazzo stai perdendo i capelli, sarà. Ma io non sono pelata perlomeno io potrò curare il cuoio capelluto mentre tu fai finta di essere malata di chi cazzo non so cosa e ti fai rasare a zero. Gaga sono cazzi miei, allora tu smettila di farti anche i cazzi miei. Io faccio quello che voglio bella e se ora ti voglio dare una lampada non c'è nessuno che mi ferma. Ma chi cazzo spari? Sei forse ubriaca. Siamo state sbattuto in questo carcere di merda per colpa tu e poi i miei capelli stanno cadendo perché ogni santo giorno ti devo sentir cantare. Oh bladio blada. Quella è una canzone dei Beatles. Stupida. Oh ma veramente? Io pensavo che la cantassi tu. Hai ragione Gaga chiedo scusa. Scusa? Bah. Ritorna a pulire i cessi zoccola di merda. Rimani sempre una lurida e viscida troia. Tari è live al cosmo di libertà. Voi. . Voi.